La parola al consigliere. Grazie Presidente. Sindaco, le anticipo direttamente quella che è la conclusione che sarà di questo mio intervento. Io credo che lei ha delle responsabilità politiche che io giudico gravissime rispetto ad alcune vicende che questo intervento andrò a spiegare. E in base a queste responsabilità politiche, al di là delle questioni interne al Partito Democratico, al di là di tutto quello che abbiamo avuto modo di leggere anche sui giornali negli ultimi giorni, e in virtù di queste gravi responsabilità politiche che io accolgo alla sua persona e chiedo le sue dimissioni. Sia chiaro che questa non è un'aula di tribunale, sia chiaro che io non mi riferisco a responsabilità in ordine penale, che non spetta assolutamente a me fare valutazioni del genere, io mi attengo a responsabilità politica. E parto, caro Sindaco, cari colleghi consiglieri, da quella brutta frase letta delle intercettazioni che hanno portato poi agli arresti alcuni assessori della sua giunta, parto da quella frase pronunciata da Natale, in cui l'Apostolo fa in malo modo, dimostrando non solo di essere un capone, un ingrato, perché da lei aveva avuto un incarico di grande prestigio, ma dimostra a Natale nel pronunciare quella frase di non conoscere l'affatto e di non essere in grado di fare valutazioni politiche sullo spessore delle persone. Dico questo perché io continuo ad essere convinto, caro Sindaco, che lei è dotata di una grandissima intuizione politica, di una grandissima esperienza, di grandissime capacità amministrative. Ecco perché non posso accettare il teorema che lei non si rendeva conto di come alcune scelte effettuate dalla sua giunta avessero o potessero avere gravi ripercussioni. Io ho stima di lei, Sindaco, quella stima che lei ha dichiarato ai magistrati, da quello che abbiamo letto nelle successive trascrizioni riportate alla stampa. Lei ha dichiarato di qualche mio collega della precedente consigliatura che aveva cercato di aprire gli occhi a tutti quanti sui rischi di quella delibera del Global 6, sul fatto che aveva avuto notizia che si trattava di una delibera fatta su misura per la società Romeo. Lei ha dichiarato in PM che di quel mio collega del gruppo di Ede non aveva visto, e per questo non si era preoccupata di approfondire di tanto quella denuncia più grave che era stata. Le dico, Sindaco, che probabilmente neanche di me doveva avere grande stima, perché sono più di 2 anni e lo testimoniano i tanti interventi fatti in quest'Aula, che io cerco di aprire gli occhi all'amministrazione rispetto alla vicenda dell'esternalizzazione delle cure, altra gara vinta dalla società Romeo. Ricorderà, penso, almeno alcuni degli interventi, l'ultimo risale al mese di dicembre, forse i primi di dicembre ho fatto l'ultimo intervento. Ebbene, a fronte dei miei interventi, a fronte di un esposto che il sottoscritto ha presentato alla procura, a fronte di quell'episodio di fuga di notizie dove era stato annunciato da un assessore della sua giunta, era stato annunciato Romeo come vincitore della gara prima ancora che si completasse il lavoro della commissione di valutazione, a fronte delle denunce fatte da me e dal collega Ambrosino, in cui avevamo dimostrato carte alla mano che quel capitolato di gara era sbagliato, perché si fondava su un numero di verbali inesistente, perché si fondava su 1,5 milioni di verbali, e noi abbiamo dimostrato come negli ultimi 5 anni i verbali erano appena al di sotto, la soglia si era arrivata l'anno scorso, nell'anno precedente si è arrivato a 800.000 verbali, e questo aveva falsato tutta la gara, perché in base al numero di verbali era quantificato il numero, la consistenza economica
requisito di partecipazione a quella gara. Lei, a fronte di tutte queste denunce, non solo non ha valutato la possibilità di intervenire per capire che cosa stava accadendo e se effettivamente erano fondate le nostre denunce, ma è accaduto poi tra fine novembre e tutto il mese di dicembre, è accaduto qualcosa di strano che riguarda un assessore, l'assessore Scotti, che gode ovviamente anche lui di apprezzamento, di stima da parte di tutti per quello che è il suo curriculum professionale. Eppure anche l'assessore Scotti, che lei più volte ha segnalato come baluardo della legalità, della trasparenza, della sua giustizia, si è reso in qualche modo protagonista di situazioni che meritano un chiarimento in quest'Aula. Perché noi dovremo capire come è possibile che il 28 novembre la società Romeo, prima ancora di firmare il contratto, prima di qualsiasi affidamento, sono stati consegnati il software e i record dei negoziati contravvenzionati per la gestione del pubblico. Un contratto che era 2 anni che non si firmava. Arriva l'assessore Scotti e gli concediamo il materiale per fare questo tipo di attività. E poi che cosa è accaduto? Io il 15 dicembre segnalo la questione in aula, lei come al solito diligentemente prende appunti su quelle che sono le denunce fatte dal sottoscritto, così come da altri consiglieri. Che cosa accade? Che il 17 di dicembre avvengono gli arresti e il 18 di dicembre, dopo che Romeo era stato arrestato, viene firmato dalla Polizia Municipale, credo su indicazione dell'assessore, perché conoscendo l'attività del colonnello Sementi, io sono convinto che non prenderebbe mai nessuna decisione se non di concerto con questa amministrazione. Il 18 di dicembre, il giorno dopo che Romeo viene arrestato, l'amministrazione comunale è andata a consegnare con un formale affidamento scritto alla Romeo la gestione delle multe e poi il giorno dopo, il 19 dicembre, quell'affidamento del 18 viene revocato. Perché questo? In 24 ore che cosa è accaduto? Il sospetto, me ne assumo la responsabilità di quello che dico, è che quell'affidamento e quella revoca successiva serviva a coprire il pasticcio che era stato combinato il 28 di novembre, quando era stato consegnato alla società Romeo tutto il materiale per fare un'attività senza che ne avesse i requisiti, perché il contratto non era stato firmato. E allora anche lei su questa, caro sindaco, ha delle gravi responsabilità, perché questa opposizione l'aveva informata sulle tante cose che non andavano di quella gara. Il concorrente della Romeo, che era Poste Italiane, stiamo parlando fino a prova contraria di una grossa società, Poste Italiane era stata esclusa dalla commissione di valutazione. Io ho letto più volte per parte, non sono riuscito a comprendere il motivo per cui il concorrente è stato escluso, però sono andato a vedermi le carte e c'erano tutti i presupposti affinché quella gara vedesse esclusa il progetto della Romeo, perché erano grosse incongruenze tecniche e se vuole a lei, all'assessore Scotti, a chiunque me lo chieda, sono pronto a dimostrare. Era la Romeo che andava esclusa da quella gara, forse andava annullata completamente la gara, eppure siete andati avanti 2 anni e non siete riusciti a firmare il contratto e avete poi combinato quel pasticcio a dicembre. Ma sindaco, e sulla questione della gestione e della manutenzione del patrimonio immobiliare, del rapporto con la Romeo Gestioni, che lei ha gravissime responsabilità politiche, la sua amministrazione ha preso delle scelte che hanno portato a creare questo rapporto da cui lei dice di voler uscire, perché nel suo intervento in quest'Aula lei ha detto che ha dato mandato di rivedere il contratto. Ma mi chiedo, caro sindaco, perché non l'ha fatto nel 2005, quando quel contratto è stato rinnovato, automaticamente addirittura con dei patti aggiuntivi a favore della Romeo? Sindaco, è grazie alla sua amministrazione, alle scelte prese da lei e dalla sua giunta, che Romeo si è rafforzato, perché